Buonasera a tutti, benvenuti. Grazie per Etel per venire qui al nostro Ateneo. Come voi sapete, quest'anno festeggiamo i 25 anni del nostro Ateneo. E in questa ricorrenza un gruppo di studenti ha preso questa iniziativa di celebrarlo attraverso la consacrazione a Gesù per Maria, seguendo le orme di San Luigi Maria Grignon de Montfort. Per dare via alla consacrazione abbiamo quindi il piacere di averla parallelità fra di noi, così ci possa spiegare in cosa consiste l'essenza, lo spirito di questa consacrazione a Gesù per Maria. E lei ha voluto che si intitoli questa conferenza come la consacrazione a Gesù per Maria, secondo San Luigi Maria Grignon de Montfort, un cammino di santità per tutti i battezzati. Père Lettel è professore invitato di teologia spirituale presso il nostro Ateneo ed è anche il postulatore del dottorato della Chiesa di San Luigi Maria Grignon de Montfort. Caro padre, la ringraziamo per la sua disponibilità e le lasciamo la parola. Grazie. Grazie Fra Corentin, per me è sempre una gioia venire in questa casa da tanti anni, dunque mi sento in famiglia, anche ringrazio anche Padre McNamara della sua presenza stasera, proprio mi sento profondamente amico dei legionari, delle consacrate, di Regnum Christi, degli studenti, dunque che ho potuto conoscere qui e direi stasera veramente vorrei condividere con voi un tesoro e comincio subito con la mia testimonianza personale. Un mese fa ho celebrato i miei 50 anni di professione religiosa nel Carmelo. Avevo fatto la professione religiosa il 3 ottobre del 68. Era allora la festa di Santa Teresa di Lisieux, poi è stata spostata al 1 ottobre. E dunque 68, adesso è lontano nel tempo, 50 anni proprio, ma sapete sono stati anni estremamente difficili, con una guida meravigliosa che era il Papa Paolo VI, santo, e ho avuto la gioia anche di lavorare per la sua beatificazione. E dunque devo dire che lì ho scoperto il trattato della vera devozione a Maria durante il mio noviziato. Avevo 20 anni. Ho fatto questa consacrazione proprio 50 anni fa, nel 68. E devo dire che è stata una sorgente di grazie, un'arma formidabile in questi anni di conflitto, di confusione. Direi, certo, anzitutto la voce del Papa, Paolo VI, ma anche di tanti santi, e specialmente di San Luigi Maria Grignon de Montfort. E allo stesso tempo, certo, ero entrato nell'ordine carmelitano a causa dei santi del Carmelo, Teresa d'Avila, Giovanni della Croce e in modo particolare Santa Teresa di Lisieux. Sentito il mio accento, sono francese, dunque c'è una vicinanza particolare anche con Teresa di Lisieux. E qualche mese prima di fare la consacrazione del Montfort, nel settembre del 67, appena entrato al noviziato, avevo fatto l'offerta di Santa Teresina all'amore misericordioso. Devo dire che questi due libri, il Trattato della vera devozione a Maria e la storia di un'anima di Santa Teresina, sono stati i due fari. E direi che la consacrazione del Montfort e l'offerta all'amore misericordioso di Santa Teresina sono esattamente la stessa cosa. Teologicamente, c'è un dono totale di sé, cioè è la grazia del battesimo vissuta intensamente nel dono totale di sé a Gesù, nello Spirito Santo, attraverso le mani e il cuore di Maria. Anche Teresa di Lisieux mette la sua offerta nelle mani della Madonna. Allora vi ho dato per questa conferenza due fogli che ci serviranno di guida, cercherò di parlare spontaneamente e dunque dopo cercherò anche di non essere troppo lungo, più o meno 45 minuti, e dopo lasciare spazio alle domande, ma ve lo dico fin dall'inizio perché appena sentite già avere l'idea delle domande da fare, perché la mia intenzione certo sarebbe che ciascuna di voi faccia questa consacrazione. Perché direi il lettore, la persona che legge seriamente il trattato della vera devozione a Maria, deve
per forza fare la sua consacrazione, come la persona che legge seriamente la storia di un'anima di Santa Teresina deve fare la sua offerta all'amore misericordioso. E infatti la storia di un'anima, qui ho portato l'edizione economica in francese, ma che è anche il testo autentico, direi, vedete, questi due libri finiscono con questo atto di offerta, consacrazione del Montfort, offerta all'amore misericordioso di Santa Teresina. Devo dire, per me sono diventati un'unica cosa, c'è proprio in questo catalizzatore, e mi ritrovo pienamente la lettera meravigliosa di Papa Francesco, Gaudete et Exultate, che è un tesoro che il Papa ci dà a tutto il popolo di Dio, alla santità come via, come cammino. Non siamo mai arrivati. La cosa che è importante è camminare questi piccoli passi che dice nella vita quotidiana. E allora direi proprio l'esperienza anche di tanti cristiani hanno trovato proprio anche in questi due libri, con l'aiuto di questi due santi, Montfort e Teresina, un aiuto molto forte. Dunque vi ho dato due fogli. Un foglio che contiene il testo, cioè lo schema preciso, dettagliato del Trattato della vera devozione, che è il capolavoro di San Luigi Maria di Montfort, e un altro foglio che dà dei testi soprattutto del Trattato della vera devozione e del segreto di Maria. Allora dico subito, ciascuno di voi deve procurarsi, se non l'ha ancora, il testo di questo libro, il Trattato della vera devozione a Maria, e proprio in Italia c'è la casa editrice Shalom che fa un'edizione eccellente, il testo autentico in francese, edizione critica, il manoscritto che è riprodotto perfettamente. Poi gli italiani sono artisti con bellissime immagini della Madonna, Gesù con la Madonna, e l'hanno tradotto in italiano, una buona traduzione. Un amico mio, padre Cortinovis, Montfortano, che ha fatto questa traduzione. Esiste anche in traduzione inglese, pubblicato sempre dalla Shalom, la famosa traduzione di padre Faber, negli anni 1850, subito dopo la scoperta del trattato, una delle prime traduzioni classica, proprio riprodotta. Forse fra Corentin, bisognerebbe forse dopo, alla fine mettetevi d'accordo, perché lì non lo trovate nelle librerie, bisogna ordinarlo alla casa editrice, allora dite in lingua inglese, in lingua francese, in lingua italiana, e basta sapere, perché se fate la domanda per un grande numero vi fanno uno sconto, e poi la spedizione costa più o meno 5 euro, vedete? Ma insisto, avere il testo. E tutto ciò che vorrei dirvi stasera è un invito, alcuni di voi lo conoscono già, approfondirlo, altri scoprire, avere questo testo in mano. E comincio dunque, prima di parlare di questo schema, vedete, abbastanza articolato, prendo il primo testo che vedete, c'è il foglio dei testi, ho messo immediatamente un testo di Papa Benedetto, l'omelia per la beatificazione di Giovanni Paolo II del 1 maggio 2011, un passo di questa omelia. E do subito dunque la parola a Papa Benedetto, parlandoci proprio del rapporto tra Giovanni Paolo II, adesso santo, e San Luigi Maria di Montfort. Penso che la migliore autorità, la persona meglio di me che può mettere nelle vostre mani il Trattato del Montfort è San Giovanni Paolo II. Ascoltiamo dunque le parole di Papa Benedetto. Cari fratelli e sorelle, oggi risplende ai nostri occhi, nella piena luce spirituale del Cristo risorto, la figura amata e venerata di Giovanni Paolo II. Oggi il suo nome si aggiunge alla schiera di santi e beati che egli ha proclamato durante i quasi 27 anni di pontificato, ricordando con forza la vocazione universale alla misura alta della vita cristiana, alla santità, come afferma la Costituzione conciliare Lumen Gentium sulla Chiesa, capitolo V. Tutti i membri del popolo di Dio, vescovi, sacerdoti, diaconi, fedeli laici, religiosi e religiose,
Siamo in cammino verso la patria celeste dove ci ha preceduto la Vergine Maria, associata in modo singolare e perfetto al mistero di Cristo e della Chiesa. Karol Wojtyła, prima come vescovo ausiliare, poi come arcivescovo di Cracovia, ha partecipato al Concilio Vaticano II e sapeva bene che dedicare a Maria l'ultimo capitolo, 8, del documento sulla Chiesa, significava porre la Madre del Redentore quale immagine e modello di santità per ogni cristiano e per la Chiesa intera. Questa visione teologica è quella che il beato Giovanni Paolo II ha scoperto da giovane e poi ha conservato e approfondito per tutta la vita. Una visione che si riassume nell'icona biblica di Cristo sulla croce con accanto Maria, sua madre. Un'icona che si trova nel Vangelo di Giovanni 19 ed è riassunta nello stemma episcopale e poi papale di Karol Wojtyła, una croce d'oro, una M in basso a destra e il motto Totus Tuus che corrisponde alla celebre espressione di San Luigi Maria Grignon de Montfort, nella quale Karol Wojtyła ha trovato un principio fondamentale per la sua vita. Totus tuus ego sum et omnia mea tua sunt, accipiote in mea omnia, prebe mihi cortum Maria. Sono tutto tuo e tutto ciò che è mio è tuo, ti prendo per ogni mio bene, dammi il tuo cuore, o Maria. Trattato della vera devozione alla Santa Vergine, numero 266. Papa ha dato lo stesso riferimento. Allora, devo dire che ero in piazza San Pietro al momento della beatificazione, questo 1 maggio, eravamo più di 100, forse centinaia di sacerdoti concelebranti, ma quando ho sentito queste parole del Papa mi sembrava di toccare il cielo, perché un mese prima avevo predicato gli esercizi spirituali per Papa Benedetto e la Curia Romana, la grazia incredibile, e era proprio per la preparazione della beatificazione Giovanni Paolo II, perché avevo lavorato, ho incontrato alcune volte Giovanni Paolo II, avevo lavorato per lui durante la sua vita, ma sopra ho lavorato per lui dopo la sua morte, cioè ho lavorato per la sua beatificazione. E dunque avevo dedicato 3 meditazioni di questi esercizi con Papa Benedetto proprio al rapporto tra Giovanni Paolo II e San Luigi Maria di Montfort. Dunque questo libro, pubblicato dalla Libreria Vaticana, potete trovarlo. E mi ha toccato tanto perché praticamente il Papa ha riassunto in questo passo della sua omelia la terza meditazione che avevo fatto proprio su questo rapporto tra Giovanni Paolo II e San Luigi Maria di Montfort, ma Papa Benedetto con la sua chiarezza, genialità teologica, dice le cose ancora molto meglio. Vedete, in questo piccolo testo che abbiamo letto, al centro si trova il Vangelo, Giovanni 19. Ecco la tua madre, il discepolo l'ha presa con sé. Poi riferimento al concilio, il più grande documento del concilio, la Lumen Gentium, e 2 capitoli più importanti, che sono il capitolo 5 sulla vocazione universale alla santità e il capitolo 8 sul mistero su Maria nel mistero di Cristo e della Chiesa. E poi riferimento al nostro libro, il Trattato della vera devozione a Maria, e proprio il Totus Tuus. Allora proprio ho potuto studiare attraverso i documenti della Posizio per la beatificazione di Giovanni Paolo II, con appunti di giovane Karol Wojtyła come seminarista clandestino, giovane sacerdote, poi vescovo, cardinale papa, e sulle prime pagine di tutti i suoi manoscritti cominciava con queste parole in latino: Totus tuus ego sum, sono tutto tuo, sulla prima pagina, seconda pagina et omnia mea tua sunt, tutto ciò che è mio è tuo, poi terza, accipiote in mea omnia, ti prendo per ogni mio bene, poi quarta, prebe mihi cortum Maria, dammi il tuo cuore, o Maria. Allora vedete, proprio Papa Benedetto ha ricordato questo dunque a tutto il popolo di Dio, dunque da giovane.
aveva 20 anni, anche lui, quando ha scoperto questo trattato, in condizioni ancora più drammatiche che la crisi del 68, era l'occupazione della Polonia da parte dei nazisti, e a partire da questo momento questa consacrazione a Gesù per Maria del Montfort è diventata come il respiro della sua vita, della sua anima. E sappiamo le ultime parole, poteva appena parlare, sono state totus tuus. Dunque, vedete come proprio quando ho lavorato per la sua beatificazione, proprio questo filo mariano montfortano era proprio il filo interiore della sua vita dall'età di 20 anni, della vocazione al sacerdozio fino alla sua morte. Allora, subito dopo, vedete, vi ho dato numero, seguite sulla foglio dove ci sono i testi, proprio il testo esatto che citava Papa Benedetto, cioè questo testo continuamente ripreso da Karol Wojtyła. Ecco, vedete, il fine eucaristico del trattato, il totus tuus continuamente ricopiato e respirato da Giovanni Paolo II. Le parole del Montfort: rinnoverai la tua consacrazione dicendo totus tuus ego sum et omnia mea tua sunt. Sono tutto tuo, mia cara signora, con tutto ciò che mi appartiene. Pregherai questa buona madre di prestarti il suo cuore per accogliervi il figlio suo con le sue stesse disposizioni. Le chiederai il suo cuore con queste tenere parole: accipiote in mea omnia, prebe mihi cortum, o Maria. Ti prendo per ogni mio bene, dammi il tuo cuore, o Maria. Vedete, proprio prima di ricevere la comunione, fare la comunione con Maria. Allora, con questo vi invito a prendere subito l'altro foglio, dove avete lo schema dettagliato del trattato e subito andate alla fine, alla seconda pagina. Vedete, spesso con le grandi opere bisogna cominciare non con l'inizio ma con la fine. Modo di praticare questa devozione nella Santa Comunione. Ci siamo, numero 266-273. E ho scritto tra parentesi, finale eucaristico del trattato come della somma teologica di San Tommaso. So che San Tommaso è molto amato in questa università e penso tutti conoscete bene la somma di San Tommaso, e finisce proprio l'ultimo trattato che San Tommaso ha scritto, è il trattato dell'Eucaristia. Poi il Signore lo ha fermato mentre stava scrivendo il trattato della penitenza, che è incompiuto. Poi il resto non l'ha scritto lui, il supplementum si deve scartare. Ma per me è molto bello perché sappiamo che San Tommaso aveva un'immensa devozione eucaristica, aveva composto l'ufficio del Corpus Domini, e mi piace paragonare la somma a una cattedrale, e dunque ha messo il Santissimo nella sua cattedrale, l'ultimo trattato. Poi, Signore, basta, fermati. Ecco, allora vedete, il Montfort è un po' diverso, perché lui in realtà aveva scritto, c'erano altre pagine, ma la provvidenza ha fatto che sono scomparse. Ho portato qui, potrete vedere dopo, questa è l'edizione fotografica del manoscritto del trattato della vera devozione, il libro più odiato dal diavolo. È buon segno, libro più odiato dal diavolo, perché lui prevedeva, che lo dice nel trattato, che il diavolo avrebbe fatto tutto per distruggere questo libro o farlo scomparire in una baule perché non sia pubblicato. Sapete, la potenza del diavolo è limitata, Giobbe non è onnipotente, e dunque il Signore non ha permesso che fosse distrutto, ma ha permesso che fosse nascosto più di 100 anni. San Luigi Maria era morto nel 1716 e questo manoscritto è stato scoperto solo nel 1842. Vedete, più di un secolo. È stato un successo immediato, tradotto in tutte le lingue europee. Adesso, come la storia di un'anima, è uno dei libri più tradotti in tutto il mondo, dove la Chiesa cattolica è presente. Allora poi direi, ma è ancora più bello così, cioè mancano le prime e le ultime pagine e così il manoscritto finisce con l'Eucaristia. È la cosa più bella. Allora guardate ciò che ho scritto, sempre siamo sul foglio adesso dove c'è lo schema del trattato. Manca la conclusione con la preghiera di consacrazione.
Vedremo il testo classico, viene dall'altro scritto, L'amore dell'eterna sapienza, lo vedremo dopo. San Giovanni Paolo II preferiva la formula breve della consacrazione, in Vera Devozione 266 abbiamo letto il testo, al momento della comunione, continuamente ricopiata da lui, ecco, queste parole in latino. E ho aggiunto, vedete, nel dono totale di sé è l'accoglienza del dono di Maria che Gesù fa al suo discepolo amato. Come tutti i santi, è un interprete del Vangelo. Praticamente il cuore di questa spiritualità è la parola di Gesù, dunque in croce, ecco la tua madre, e le parole di San Giovanni, è lui stesso, accepit eam discipulus in sua, dice la traduzione latina della Vulgata di San Girolamo. Il discepolo la prese con sé. Vedete, l'appropriazione accipiote in mea omnia. Si identifica con questo discepolo ed è vero per ciascuno di noi. Dunque è una spiritualità totalmente evangelica, biblica. E ecco, allora adesso, dunque, vedete, questo tema del dono totale di sé è l'accoglienza del dono di Maria che Gesù fa al suo discepolo amato. La necessità di dare tutto sé. Vedete, comincia con il dono di sé. Totus tu ego sum, mi sono tutto tuo. Teresa di Lisieux diceva amare e dare tutto e dare se stesso. E questo è vero nell'amore umano, nel matrimonio, non c'è vero amore senza dono totale di sé e per sempre. Ecco. Allora dunque bisogna dare tutto se stesso, ma la persona che dà tutta se stessa al Signore, nel fatto di darsi interamente, apre il cuore al dono di Dio. Gesù che dà se stesso, che ci dà il suo corpo, il suo sangue, che ci dà lo Spirito Santo, che ci dà sua madre Maria. E un santo che il Papa Francesco ama molto, il beato padre Maria Eugenio di Gesù Bambino, carmelitano, ha scritto un grande libro, Voglio vedere Dio, un libro talmente amato da Papa Francesco che l'ha regalato a tutti i membri della Curia Romana il 21 dicembre scorso, ha fatto degli auguri forti, convertitevi, diventate santi, fa bene di dirci questo a tutti, e ha regalato a tutti una copia di questo libro, Voglio vedere Dio, e al cuore di questa dottrina spirituale di Padre Maria Eugenio c'è il dono totale di sé, la necessità del dono totale di sé per accogliere il dono di Dio. Teresa lo dice con la simbolica dell'olocausto, a darsi olos in greco, interamente al fuoco dell'amore. E Montfort lo dice con la simbologia della schiavitù di amore, lo spiegheremo. E allora ho lasciato anche a Fra Corentin 10 documenti, saranno a disposizione sul sito, o anche una chiave USB nella mia tasca, se qualcuno ha il computer portatile in mano potrebbe già registrarlo, e c'è specialmente una lettera di Giovanni Paolo II alle famiglie monfortane, che è anche pubblicata come introduzione, è la migliore introduzione al Trattato del Montfort, e proprio lui spiega bene anche il valore di questa schiavitù di amore, che Gesù che ha preso la condizione di schiavo, bisogna tradurre non solo servo, morphem dulu labor, prendendo la forma di schiavo, la morte della croce, la morte dello schiavo, la follia dell'amore. E le parole della Madonna in Luca, i due dule curiu, la schiava del Signore, giustamente in spagnolo traducono la esclava del Signore, è la traduzione giusta. Dunque la radicalità dell'amore, di amore, certo come olocausto, all'amore. Dunque, allora adesso devo spiegarvi un po' questa, ecco, allora devo, guardate questo foglio. E adesso ciò che faremo, vi spiego rapidamente questa struttura, poi vedremo alcuni di questi testi essenziali che si trovano sull'altro foglio. E guardate dunque, San Luigi Maria di Montfort, ricordato, nato nel 1673, morto nel 1716, è un francese della Bretagna, un bretone, l'Ovest.
Santa Teresina, lei è della Normandia, sempre ovest, ma un po' più al nord. Esattamente 2 secoli tra di loro. L'uomo Montfort è nato nel 1673, Teresina nel 1873. Dunque è un sacerdote, famiglia diciamo di borghesia, non ricchi ma persone colte, suo padre è avvocato, fa ottimi studi dai gesuiti, a Rennes avevano i migliori collegi, le congregazioni mariane, buona formazione umanistica cristiana anche dai gesuiti, poi fa gli studi a Parigi, alla Sorbona, al seminario anche di San Sulpizio, e appartiene alla corrente della scuola francese di spiritualità, fondata dal Bérulle, c'è San Giovanni Eudes, che chiamate Eudes in Italia, Eudes, noi diciamo Eudes, Jean Eudes, e Giovanni Battista de La Salle e tanti altri, dunque una corrente spirituale molto, molto bella, e lui esponente di questa corrente. Dunque possiamo dire una ottima preparazione teologica, bisogna insistere sul valore e la solidità teologica della sua opera, come San Giovanni della Croce, che aveva studiato a Salamanca, ma come San Giovanni della Croce questa conoscenza teologica profonda la mette al servizio della vita spirituale e specialmente dei poveri. Praticamente tutta la sua vita è ordinato sacerdote nel 1700 a Parigi, e direi anni difficili in Francia del giansenismo, pensate alla fine del secolo ci sarà la rivoluzione francese, delle correnti anticristiane molto forti in Francia. E allora lui nel 1706 va a Roma, alla morte di tutti i santi per il Papa, incontra il Papa, pensava andare, si sente la vocazione di missionario, pensava andare nelle missioni lontane. La Francia era molto missionaria in questo momento, c'era nel 1600 fondata la Società delle Missioni Estere di Parigi, che ha evangelizzato il Vietnam, Laos, Cambogia, tanti martiri anche, poi il Canada, tanti martiri nel Canada. Ecco. E dunque erano grandi campi di missione, e il Papa ha detto tu sarai missionario nel tuo paese, non andare fuori, missionario apostolico, ma deve Francia paese di missione. Terra di missione, e dunque dedicherà i 10 ultimi anni della sua vita, dal 1706 al 1716, a missioni nelle parrocchie con la povera gente, con grande stima dei poveri, la certezza che sono i privilegiati Gesù, chiamati tutti alla santità, e che nel loro battesimo c'è tutto il necessario per diventare santi. Battesimo, anche l'Eucaristia, i sacramenti, l'insegnamento della Chiesa. Allora ha scritto molte le opere complete, un grosso volume, ma le 2 opere più importanti sono scritte alla fine della sua vita, il suo capolavoro, il Trattato della vera devozione a Maria, e ha avuto la buona idea di scrivere un breve riassunto, l'ho dato in traduzione italiana fra Corentin, anche in 10 pagine stampate, avrete tutto il segreto di Maria. È ottimo riassunto fatto dall'autore stesso. E allora vedete, ho scritto come un giardino francese dell'epoca. Alcuni forse hanno visitato Versailles, il castello. Luigi Maria di Montfort è morto nel 1716 e il re Sole, Luigi XIV, era morto un anno prima, nel 1715. Poi la grande epoca classica della letteratura, dell'arte, anche in Francia, e dunque gli italiani sono molto più bravi di noi per la pittura, ma forse per l'architettura ci difendiamo abbastanza. L'architettura religiosa, ma anche l'architettura civile e soprattutto i giardini. Se non siete andati, andate a vedere in Google Versailles giardini, avrete un'idea poi di questi giardini perfettamente geometrici. Tutta la bellezza nelle prospettive, ma tutto è calcolato. E direi è un po' la mentalità. Pensate, c'è stato Cartesio prima, la cultura francese dell'epoca ha un po' questo spirito un po' geometrico. Allora direi, lo dico perché con San Tommaso bisogna abituarsi allo stile scolastico, superare, poi scoprirete tanti tesori, tante meraviglie. Allora direi, vedete, primo, secondo, terzo, eccetera, e la sua forma, ma c'è una grande chiarezza, una grande ricchezza di contenuti. E direi dunque questo, allora non c'era, mancano le prime e le ultime pagine, dunque non c'era
il titolo. Titolo Trattato della vera devozione alla Madonna per me non è tanto felice, perché ci deve essere il nome di Gesù e ci deve essere la parola amore. La sua prima opera era L'amore dell'eterna sapienza, il titolo autentico, l'amore dell'eterna sapienza è Gesù. E dunque io propongo un altro titolo, L'amore di Gesù in Maria. E allora non c'è l'introduzione, ma vedete abbiamo chiaramente due parti. Quando ho messo virgolette sono parole autentiche di lui, altrimenti ho cercato di usare delle parole che corrispondono ai contenuti. Dunque abbiamo chiaramente due parti. Prima parte che ho intitolato Maria nel mistero di Cristo e della Chiesa, dal numero 1 al numero 89. Ho ripreso l'espressione della Lumen Gentium e sono i fondamenti teologici della vera devozione a Maria. Pensate, il posto di Maria nel nostro credo. Maria si trova, Gesù è al centro nel nostro credo della domenica, simbolo di Nicea a Costantinopoli, tra il Padre e lo Spirito Santo, e Maria si trova al cuore del mistero di Gesù. Per noi uomini e per la nostra salvezza è disceso dal cielo, si è incarnato nel seno della Vergine Maria e si è fatto uomo. Il posto di Maria nel senso discendente. Dio ha mandato suo figlio nato da una donna. Ecco, e Paolo dice, ha mandato nei nostri cuori lo spirito del suo figlio che grida Abba Padre, lo Spirito Santo che ci fa ritornare al Padre. E dunque nel trattato abbiamo, come nella somma di San Tommaso, questa dinamica di andata e ritorno. Discesa e ascesa, dunque è la prima parte in senso discendente, credo, vedete, il dono di Dio, l'amore di Dio per noi, che ha dato suo figlio, Gesù che ci ha dato Maria come madre, e poi la seconda parte nel senso ascendente, il nostro cammino ascendente di santità. San Giovanni della Croce parla della salita del Monte Carmelo, Santa Teresina parla dell'ascensore divino, la sua piccola via, è disceso dal cielo per farci salire al cielo. Vedete, è disceso nel seno della Vergine per farci salire nel seno del Padre. La seconda parte, dunque, ascendente. E dunque la prima, allora dicevo, come un giardino francese dell'epoca, vedete, molto geometrico, molto chiaro, a distinzione di queste parti, queste prospettive. Dunque la prima parte, diciamo dogmatica, la necessità che noi abbiamo della vera devozione a Maria, numero 1 a 59. Lui scrive, se la Santissima Vergine è necessaria a Dio di una necessità detta ipotetica, cioè conseguente alla sua volontà, ella è ben più necessaria agli uomini per raggiungere il loro fine. Questo è un vocabolario teologico molto preciso che è quello di Sant'Anselmo. Tommaso d'Aquino parla piuttosto di convenienza, Anselmo parla di questa necessità ipotetica, ecco, vocabolario forse più forte. E dunque comincia a Maria nella sinfonia cristocentrica e trinitaria della salvezza, la sua necessità per Dio. Questi primi numeri sono bellissimi. Maria avvolto nell'amore della Trinità. Oggi noi al Carmelo festeggiamo Santa Elisabetta della Trinità, una delle grandi mistiche della Trinità, ma proprio Maria, la prima mistica della Trinità, a tutta volta Dio ha mandato suo figlio, nato da una donna, il figlio si è incarnato nel seno di Maria per opera dello Spirito Santo. Figlia del Padre, madre del Figlio, sposa dello Spirito Santo. Espressione che Montfort usa, che erano già usate da San Francesco d'Assisi e che sono pienamente giuste. Poi la conseguenza, se Dio ha voluto aver bisogno di Maria per darci il suo figlio, ecco, per incarnare il suo figlio. C'era bisogno di una madre. La conseguenza, la necessità di Maria per noi, per essere salvati, per diventare santi, in unione con Gesù nuovo Adamo, Alfa e Omega, Maria nuova Eva è legata ai misteri dell'origine, Genesi 2 e 3, e della fine dei tempi. Forte insistenza sul ruolo essenziale dei santi formati da Maria per lottare contro le potenze del male. Pensate a San Massimiliano Kolbe, un santo mariano che viveva questa spiritualità, che amava molto il Montfort,
è proprio uno di questi combattenti in prima linea contro le potenze più terribili del male nel mondo moderno. Poi le verità fondamentali della devozione a Maria, la prima, Gesù Cristo, è il fine ultimo della devozione a Maria. E leggerete la lettera di Papa Giovanni Paolo II alle famiglie montfortane, insiste, la vera devozione a Maria è cristocentrica. Cristocentrismo. Pensate, Giovanni Paolo II, il prima enciclica Redemptor Hominis, il Redentore dell'uomo Gesù Cristo, è il centro del cosmo e della storia. È proprio il frutto di questa spiritualità, ci porta sempre al centro che è Gesù. Apparteniamo a Gesù e a Maria in qualità di schiavi d'amore, non dobbiamo temere questa. C'è il numero 72 del trattato, citato anche dal Papa nella sua lettera, proprio dove Giovanni Montfort dà il fondamento biblico di questa simbologia della schiavitù d'amore. Proprio Filippesi 2 ha preso la condizione di schiavo fino alla morte e la morte di croce, morte dello schiavo. Maria che si è offerta come schiava del Signore, serva. E poi Paolo che si chiama spesso doulos Christus, schiavo di Gesù Cristo. L'idea dell'amore pazzo di Gesù, del dono totale, anche ecco. Necessità della nostra radicale purificazione, il tema sul quale San Giovanni della Croce insisteva, mediatrice, vicino a Gesù, unico mediatore. E quinta verità, la nostra estrema difficoltà di perseverare nella grazia di Dio, il grande problema della fedeltà per tutta la vita, nel matrimonio, nella vita consacrata. Siamo tanto fragili, siamo in una società fragilizzante. Allora proprio con Maria la vera sicurezza ci tiene, devo dire, per me, dopo 50 anni so che la Madonna mi ha sempre custodito e ho fiducia che mi custodirà fino alla fine. Alla seconda parte, la vera devozione a Maria nella sua forma più perfetta, è molto più lunga, numero 9273, cammino ecclesiale della santità, fondata su questa verità. Quindi, questo si può leggere come un catechismo, per riscoprire tutte le grandi verità della nostra fede cattolica. Allora, false devozioni a Maria, attenzione, ci sono delle false devozioni. All'epoca c'era il giansenismo, ma pensate oggi, alcuni, per esempio i mafiosi che si dicono cristiani, quello certo non può essere una vera devozione quando uccidono il prossimo. Ecco, non ci fermiamo alle false devozioni, ma la vera devozione a Maria, vedete, sempre sono le sue espressioni. Dopo aver svelato e condannato le false devozioni alla Santa Vergine, bisogna stabilire con poche parole la quale è interiore, tenera, santa, costante, disinteressata. E vedete, vi ho dato sul foglio, sull'altro foglio, un passo. Guardate il numero 7. Numero 7, amore materno naturale e soprannaturale. Questa devozione che è tenera. Ho citato prima un passo, questo amore di Maria per noi. Ella li ama teneramente i suoi figli e più teneramente di tutte le madri insieme. Prendi, se ti è possibile, tutto l'amore naturale che le madri di tutto il mondo hanno per i loro figli, mettilo insieme in un solo cuore, quello di una madre per il proprio figlio unico. Certamente questa madre amerà molto quel figlio. Eppure, è vero che Maria ama ancora più teneramente i suoi figli di quanto questa madre amerebbe il suo. Come San Tommaso, suo maestro, Montfort è un buon teologo, sa che non c'è mai opposizione tra natura e grazia. È una falsa teologia, perché Dio è l'autore della natura e della grazia. C'è un'armonia e dunque la grazia è il compimento perfetto innalza la natura. E dunque vedete questa meravigliosa continuità, umanamente l'amore di una mamma per il bambino è una cosa meravigliosa, e si capisce subito, tocca il cuore. Ho avuto anche una santa mamma, ma nel Montfort, dunque, tutto l'amore di tutte le mamme del mondo, il cuore di una mamma per il suo figlio sarà grandissimo. L'amore di Maria per ciascuno di noi è ancora più grande. E allora vedete il passo proprio del trattato, tenera.
La vera devozione è tenera, cioè piena di fiducia della Santa Vergine, come quella di un bimbo nella sua buona madre. Essa conduce un'anima a ricorrere a lei in ogni bisogno del corpo e dello spirito, con molta semplicità, fiducia e tenerezza. Così può implorare l'aiuto della sua buona madre in ogni momento, in ogni luogo, per ogni cosa. Nei dubbi per essere illuminata, negli sbandamenti per essere corretta, nelle tentazioni per essere sostenuta, nelle debolezze per essere fortificata, nelle cadute per essere rialzata, negli scoraggiamenti per essere rincuorata, negli scrupoli per esserne liberata, nelle croci, nelle fatiche e avversità della vita per essere consolata. Insieme in tutti i propri mali del corpo e dello spirito, Maria è il suo aiuto abituale senza timore di importunare questa buona madre o dispiacere a Gesù Cristo. È un testo bellissimo, vedete anche come scrive bene, uno stile chiaro, vivace, convincente. Ecco, torniamo allo schema dell'opera. E allora, vedete, dopo questo primo punto, false devozioni e vera devozione a Maria, allora c'è questa seconda sezione. Tra le tante pratiche della vera devozione a Maria, quale è la più perfetta? Perché c'è il Montfort, dunque, che è un apostolo anche del popolo cristiano, ha fatto una scoperta, come Santa Teresina, la sua piccola figlia, nella grande tradizione spirituale della Chiesa. E questa rimette la sua scoperta nell'ambiente ampio di tutto ciò che è vera devozione nella Chiesa cattolica. Tutte le buone devozioni approvate dalla Chiesa, e dentro propone qualcosa di particolare. Allora devo dire, a proposito di questo trattato della vera devozione a Maria, è una sintesi meravigliosa. In Maria, sapete, Teresa d'Avila, suo capolavoro, il Castello Interiore. Il Castello Interiore è la nostra anima. Lei commenta la parola di Gesù: se uno mi ama, custodirà la mia parola, il mio Padre lo amerà, verremo da lui e faremo in lui la nostra dimora. L'anima, in grazia di Dio, dimora di Dio, di tutta la Trinità di Cristo, tutto si può trovare nell'anima. Caterina da Siena, dottore della Chiesa, lei vedeva tutto nel corpo di Gesù, crocifisso e risorto. Allora, il luogo della sintesi di Montfort è in Maria, poiché il Figlio di Dio si è incarnato in Maria. In lei possiamo contemplare tutti i misteri della fede, della Trinità, della Chiesa, della creazione, della salvezza. E questa è mai ho studiato tanti santi da 50 anni, ma questa è una cosa originalissima di prendere tutti i dati della fede con Maria e in Maria, contemplare Gesù con gli occhi e amarlo con il cuore di Maria. Allora, le diverse pratiche interiori ed esteriori della vera devozione a Maria riassume tutto ciò che è buono, approvato dalla Chiesa, e la sua proposta. E l'ho messo in grassetto perché questo è proprio a partire da questo momento fino alla fine del trattato parlerà sempre di questa, che chiama la perfetta pratica della devozione a Maria. Consiste nel fatto di vivere pienamente la consacrazione del battesimo mediante il dono totale di se stesso a Gesù per Maria come schiavo d'amore. Il battesimo, dunque, vivere la grazia del battesimo, dono totale di sé a Gesù per Maria. Gesù è sempre al centro, con questo simbolo radicale della schiavitù di amore. E qui vedrete sull'altro foglio, numero 3, vi ho dato la formula classica della consacrazione montfortana. Quelli che faranno questa consacrazione useranno queste parole. Alla fine del primo testo di San Luigi Maria, l'amore dell'eterna sapienza, perché non abbiamo le ultime, sicuramente c'era una formula di consacrazione che è scomparsa, non abbiamo le ultime pagine, dicevo, è ancora più bello, finisce con l'Eucaristia, e quella formula brevissima in latino, preferita del Giovanni Paolo II. Penso che è anche la migliore, più breve. Ma altrimenti la formula classica che si trova nel primo trattato, vedete, io, peccatore infedele, rinnovo nelle tue mani, Maria, i voti del mio battesimo. Rinuncio a Satana e mi do interamente a Gesù Cristo. Darsi, rinunciare alle promesse del battesimo, eccetera.
Ecco, allora lì vedete anche, è importante vedere che tutto un cammino, lo dice benissimo Papa Francesco, la santità è una via, è un cammino. E i santi ci mostrano anche delle tappe perfette. Non basta fare questa consacrazione, potrebbe diventare una riduzione devozionale. Bisogna vivere questo come cammino di santità. Allora guardate il testo numero 9, numero 8 sull'altro foglio. Testo numero 8, proprio numero 119, siamo in questa sezione. Numero 8, un cammino interiore di santità. Poiché l'essenziale di questa devozione consiste nel formare l'interiore di una persona, essa non sarà compresa da tutti allo stesso modo. Alcuni si fermeranno a ciò che essa ha di esteriore e non andranno oltre, e sarà il più gran numero. Altri, in numero più piccolo, entreranno nell'interiore, ma non vi saliranno che un gradino. Chi salirà il secondo? Chi arriverà fino al terzo? Infine, chi vi rimarrà in modo stabile? Solo colui al quale lo Spirito di Gesù Cristo rivelerà questo segreto e vi condurrà lui stesso l'anima totalmente fedele, perché avanzi di virtù in virtù, di grazia in grazia, di luce in luce, per arrivare fino alla trasformazione di se stessa in Gesù Cristo e alla pienezza della sua età sulla terra e della sua gloria nel cielo. Vedete, un cammino di santità, con dei gradi, delle tappe, e non dobbiamo fermarci. Qualche parola, forse prenderò qualche minuto più, un po' più del previsto. Ecco, allora, la seconda, sempre nella seconda parte, la lunga terza sezione, motivi, effetti meravigliosi, pratiche di questa perfetta devozione. Sono tutte articolazioni indicate dall'autore. Non ho fatto altro che riprendere le sue indicazioni. Allora, vedete, è proprio molto geometrico, spirito francese dell'epoca, i motivi che ci devono rendere raccomandabile questa devozione. Allora, appartenenza senza riserve a Gesù per Maria, primo, perfetta imitazione di Gesù nella sua umiliazione, Maria dà tutta se stessa al suo schiavo d'amore, totus tus tota mea, sei tutta mia, di quello molto bello. Ad maiorem Dei gloriam, l'influsso buono dei gesuiti, abbiamo un papa gesuita adesso. Maria è la via migliore per arrivare all'unione con Gesù, cioè alla santità. E allora lì, questi quattro, come un mini trattato nel trattato, una via facile, una via breve, una via perfetta, una via sicura. Una via facile sembra di no, perché proprio troviamo Maria ci è stata data alla croce, e con Maria incontreremo il crocifisso, ma ci aiuterà in modo meraviglioso. E lui lo dice con un simbolo molto simpatico, quello dello zucchero, letteralmente la marmellata delle croci. Sapete cosa faceva? Adesso le medicine non sono più cattive, ma mi ricordo quando ero bambino, alcune medicine non erano buone per niente. Cosa faceva la mamma? Metteva questa nello zucchero, un cucchiaio di marmellata, il bambino prendeva tutto. E queste mamme al tempo di San Luigi Maria di Montfort non andavano nella farmacia, ma c'erano medicine con le erbe, non è mai buono, piuttosto amaro. E allora usa questo simbolo per dire che la croce amara noi facilmente la rifiutiamo. Usa l'immagine, il calice amaro di Gesù. E Maria, come buona mamma, mette qualcosa di dolce che fa che riusciamo a inghiottire l'amarezza della croce, l'amarezza del calice. E questo anche lo dice nel Segreto di Maria. Vi ho dato un testo bello, dunque numero 6, del Segreto di Maria, che riassume perfettamente il trattato, proprio lo zucchero. Maria che ci dà, e quello è molto importante, non dire mai di no. Maria ha detto sempre di sì, fino alla croce, vedete, ci aiuta a non dire di no, perché se diciamo di no ci fermiamo e non arriviamo alla santità. Ecco. E dunque alla via perfetta lì bisogna leggere assolutamente il testo, perché è una meraviglia. Guardate il testo quarto. Testo quarto.
Ho scritto perché lì è una teologia altissima, veramente ispirata dai padri della Chiesa. Maria nel movimento discendente dell'incarnazione e nel movimento ascendente della nostra divinizzazione. Lì, nel segreto di Maria c'è un brevissimo riassunto. Per salire e unirsi a Lui bisogna servirsi dello stesso mezzo impiegato da Lui per discendere a noi, per farsi uomo e per comunicarci le proprie grazie. Tale mezzo è una vera devozione alla Santa Vergine. Per salire, per unirsi a Lui, bisogna servire del mezzo che ha preso per venire a noi, è Maria. Allora vedete quel numero 157 del trattato. Questa pratica del devozione alla Santa Vergine è una via perfetta per andare e unirsi a Gesù Cristo, perché la Divina, cioè Santa Maria, è la più perfetta e la più santa fra le creature, perché Gesù Cristo, venuto a noi in modo perfetto, non ha percorso altra strada per il suo grande e mirabile viaggio. L'Altissimo, l'incomprensibile, l'inaccessibile, colui che è, ha voluto venire a noi piccoli vermi di terra che non siamo nulla, come è avvenuto. L'Altissimo è disceso in modo perfetto e divino per mezzo dell'umile Maria fino a noi, senza perdere nulla della sua divinità. Ed è per mezzo di Maria che i piccolissimi devono salire in modo perfetto e divino verso l'Altissimo senza nulla temere. L'incomprensibile si è lasciato comprendere e contenere in modo perfetto dalla piccola Maria, senza perdere nulla della propria immensità. Ed è ancora per mezzo della piccola Maria che noi dobbiamo lasciarci contenere e guidare in modo perfetto, senza alcuna riserva. L'inaccessibile si è avvicinato e si è unito strettamente, in modo perfetto, anche personalmente, alla nostra umanità per mezzo di Maria, senza perdere nulla della propria maestà. Ed è ancora per mezzo di Maria che noi dobbiamo avvicinarci a Dio e unirci strettamente alla sua maestà, in modo perfetto, senza temere di essere respinti. Infine, colui che è ha voluto venire presso ciò che non è e fare in modo che ciò che non è diventi Dio o colui che è. Lo ha fatto in modo perfetto donandosi, sottomettendosi interamente alla giovane Maria, senza cessare di essere nel tempo colui che è da tutta l'eternità. Allo stesso modo, è per mezzo di Maria che noi, pur non essendo nulla, possiamo diventare simili a Dio per la grazia e la gloria, donandoci a lei così perfettamente e interamente da non essere nulla in noi stessi, ma tutto in lei, senza timore di ingannarci. È un testo meraviglioso da meditare, da interpretare, tanto dinamico e tanto preciso, giusto dal punto di vista teologico. Poi dà una grande libertà interiore, perfetto amore del prossimo. B, figura biblica di questa perfetta devozione, Rebecca e Giacobbe. È un testo molto bello, ma lì, attenzione, c'è un certo limite. Parabola narrativa, il testo originale francese presenta Giacobbe come figura dei predestinati e Esaù come figura dei reprobi. Padre Cortinovis, nella sua traduzione, ha cercato di evitare queste espressioni che suonano un po' male oggi, ma direi lì bisogna vedere che il Montfort riflette la tematica agostiniana della predestinazione, che si trova anche in San Tommaso, e che si può superare con Teresa di Lisieux, dottore della Chiesa. Perché predestinati sono quelli che sicuramente saranno salvati, reprobi quelli che sicuramente saranno dannati. E anche il testo biblico non dice questo, perché Esaù, vi ricordate, si riconcilia con Giacobbe, riconciliato con il fratello sicuramente e anche riconciliato con Dio. Allora penso che lì interessa fraternamente. I santi tra di loro possono fare un po' di correzione fraterna. Gli effetti meravigliosi di questa devozione nelle anime fedeli è proprio la santità. Vedete, partecipazione all'umiltà di Maria, fondamento di tutto, alla sua fede, testo meraviglioso citato da Giovanni Paolo II, al suo puro amore, grande fiducia in Dio e in Maria, la speranza, pensate Teresa, la piccola via di fiducia e di amore, comunicazione dell'anima e dello spirito di Maria. Allora, numero 217, non ho il tempo di leggere, lo leggerete, è l'ultimo, 9:17, dice che lo Spirito Santo vuole fare di noi delle copie viventi di Maria per amare e glorificare Gesù Cristo.
Vedete là, ecco. E trasformazione in Maria a immagine di Gesù Cristo, simbolo dello stampo. E lì vi ho dato un testo, anche che leggerete, numero 5, Maria, Madre di Cristo e della Chiesa, del capo e delle membra, lo stampo. Allora, lì ho citato il segreto di Maria, che riassume i numeri del trattato in modo molto chiaro, ma è un testo anche molto teologico. Usa, come Gesù usava delle parabole, Montfort che ha un linguaggio molto simbolico, delle parabole, la parabola dello stampo, per fare una statua si può scolpire con il marmo, ma non siamo tutti Michelangelo, rischiamo di fare dei disastri con il martello. C'è un altro modo, gettare una materia liquida in uno stampo, cera, vedete, o bronzo. E Maria, la maternità di Maria, il seno virginale di Maria, dove è stato plasmato il corpo di Gesù. E dunque tutto il suo corpo mistico. Maria, Madre di Cristo e della Chiesa, Maria, Madre delle membra, vivere la grazia del battesimo in Maria, lasciando lo Spirito Santo plasmarci come vere membra di Cristo, i santi, membra simile al capo. Un testo molto bello, dunque, che ti raccomando di leggere e di meditare. Ecco, e le pratiche di questa devozione, allora ci sono sempre molto geometrico, le pratiche esteriori, primo, secondo, terzo, eccetera. Allora, consacrazione dopo esercizi preparatori, forse ne parleremo più nel dialogo. Bisogna prepararsi a fare questo passo bello. La coroncina della Santa Vergine, portare una catena, sono cose secondarie, vedete. Noi portiamo lo scapolare, ci può essere diversi modi, non si devono assolutizzare queste cose. Allora, la devozione al mistero dell'incarnazione, questo certo è centrale, e l'Ave Maria e il Rosario, lo preghiamo molto il Rosario, Papa Francesco ci ha raccomandato il Magnificat, lo preghiamo ogni giorno al Vespro, distacco dal mondo, Papa Francesco ci mette in guardia sempre contro la mondanità spirituale, attenzione. Pratiche interiori molto santificanti per quelli che lo Spirito Santo chiama ad un'alta perfezione per tutte le sue azioni per mezzo di Maria, con Maria, in Maria, per Maria, al fine di farle più perfettamente per mezzo di Gesù Cristo, con Gesù Cristo, in Gesù e per Gesù. La vita interiore. Vedete, quando ho letto per la prima volta il trattato del Montfort, ero già novizio carmelitano, già preparato con Teresa d'Avila, Giovanni della Croce, Teresa di Dio, la vita interiore. E vedete, penso che proprio tutte le cose esteriori sono importanti nella visibilità della Chiesa, ma ancora più importante nella nostra vita la vita interiore. Allora, vivere la vita interiore, e vedete sempre tutto con Maria in Maria per Cristo. La sottolineatura cristocentrica è continuamente ripetuta. E allora ha detto, finisco, vedete questa spiritualità va dal battesimo all'Eucaristia. Maria, dunque c'è il battesimo sacramento della nostra nuova nascita, e dove ci porta Maria? A vivere pienamente l'Eucaristia. Non c'è niente di più grande, la comunione quotidiana, penso che tutti noi la viviamo. Dunque Benedetto XVI parlava della mistica del sacramento. La mistica del sacramento, dunque una spiritualità mariana è sempre una spiritualità eucaristica. E sto studiando gli scritti di una santa donna, una cooperatrice salesiana morta nel 69, che si chiama Vera Grita. I salesiani hanno pubblicato i suoi scritti, ho partecipato a questa pubblicazione, ma era una pura discepola del Montfort, morta nel 69, che vive una intensa esperienza mistica eucaristica proprio in questi anni 68, quando Paolo VI difende eroicamente la fede nell'Eucaristia, messa in causa da alcuni teologi sbagliati. E vedremo che questa discepola del Montfort vive fino in fondo, tra i documenti, vi ho dato anche breve testo di questa santa donna, proprio a diventare come Maria un tabernacolo vivente, Maria che porta
Gesù nel suo grembo. Noi quando facciamo la comunione portiamo Gesù in noi, lo portiamo non solo per noi ma a portarlo ai nostri fratelli. Dunque così, scusatemi, sono stato un po' più lungo del previsto, ma proprio volevo darvi un po' gli elementi essenziali, questi testi, e soprattutto dunque, vi raccomando di procurarvi il più presto possibile questo tesoro. Anche sì, devo ricordarvi, cioè una volta sono stato 2 volte a pranzo con Giovanni Paolo II. La prima volta era nell'anno mariano e eravamo un piccolo gruppo di teologi, c'era evidentemente il cardinale Ratzinger e era un incontro di lavoro su un documento e poi pranzo, 6 o 7 persone a tavola con lui, era molto simpatico, lui paterno, accogliente, potevamo fare delle domande. Io, quando trovo il momento, l'ho spinto sul Montfort. Ho sentito raccontare ciò che ha detto tante volte come proprio la sua grande scoperta quando aveva 20 anni in Polonia, e come questo ha illuminato la sua devozione a Maria, nuova tappa. E ero seduto accanto a Monsignor Dziwisz, poi diventato cardinale di Cracovia, adesso emerito, e Monsignor Dziwisz mi ha detto: il Papa apre ogni giorno questo libro, ogni giorno. Pensate, veramente era il libro, continuamente leggeva ogni giorno qualche paragrafo. Posso dire che da 50 anni faccio quasi lo stesso, porto sempre con me questo libro e dunque vi dico anche, viviamo anni difficili, certo, ma anni anche molto belli, la vita della Chiesa è sempre bella, attraverso bisogna diventare santi anche attraverso tutte le situazioni più difficili, e questo è un meraviglioso manuale di santità. Un manuale di combattimento spirituale, ha formato questi cristiani che saranno dei martiri al momento della rivoluzione francese, nella Vendea, a causa della fedeltà al Papa, queste contadine che sono state uccise perché nascondevano i buoni sacerdoti, cioè, per dire proprio, si vede i frutti di santità per tutti, laici come sacerdoti, come consacrati. Bene, allora adesso mi fermo e vi lascio la parola.